Ciao, sono Cecilia e sono rifugista del rifugio Mezzalama da 4 anni. E il tutto è iniziato in realtà quasi per caso, perché io ero a fare una stagione in Toscana al mare, però ho ricevuto una chiamata che cercavano personale giù a Sampoluc in un hotel e ho lasciato tutto per venire a lavorare qua perché diciamo che ero improntata di più ad andare in montagna a lavorare dopo che avevo lasciato Milano e ho cominciato a lavorare in questo hotel familiare e da lì nel mio pochissimo tempo libero a fare avanti e dietro tra sentieri, cime, cose e tra queste c'era questa meta che era il rifugio Mezzalama, ma era veramente complicato farlo in un pomeriggio nel pochissimo tempo libero che avevo a disposizione e sono riuscita a salirci solo a fine stagione, quindi a settembre. Sono salita dopo i pranzi, sono arrivata proprio qua sulla morena quando si vede finalmente il rifugio dopo una salita immensa che non finiva mai. L'ho guardato, ero stra-emozionata perché era un gioiellino per me, questo rifugio era bellissimo, con queste finestre rosse. L'ho guardato e mi sono detta prima o poi ci ritornerò, senza saperci che l'anno dopo sarei venuta a lavorarci. Sono scesa da rifugio sgambettando e dietro di me c'era un signore, era l'unica persona che avevo beccato quel giorno perché a settembre la montagna si svuota un po'. Tra rumori e un po' di seracchi che cadevano e tuoni ero un po' agitata, che ero da sola e solitamente io cammino da sola anche perché non mi piace parlare e invece quel giorno ho deciso di dare a parlare a questo signore e io dico sempre che era destino perché questo signore era il gestore del rifugio, ma l'ho scoperto solo una volta terminata la discesa perché abbiamo cominciato a parlare di montagna, di vita a rifugio, quello che facevo, che lavoravo da 10 anni in ristorazione e tutto e che mi sarebbe piaciuto un giorno spostare il mio lavoro magari un po' più alto e farlo in un rifugio. E lui mi ha tipo un po' studiata. Abbiamo fatto un colloquio lavorativo mentre scendevamo in montagna e senza saperlo. E alla fine della discesa lui si presenta come gestore del rifugio Mezzalama e mi propone se ero interessata a lavorare lì da loro per la prossima stagione. Io ero era una cosa assurda perché quante possibilità ci sono che sali su e per caso su un sentiero di montagna dove tu non dai mai a parlare a nessuno incontri proprio il gestore che ti offre un'opportunità del genere. Ovviamente a gennaio del 2022 ero già là che avevo mandato la mail perché avevo l'ansia che lui si fosse dimenticato di me, erano passati ormai mesi e il gestore mi ha risposto subito il giorno dopo, mi ha chiamata e niente, sono stata presa. Inizia la mia avventura qua in rifugio, un'avventura che è diventato il mio attuale lavoro come rifugista e me ne sono totalmente innamorata. È un lavoro che io ho sempre fatto a Milano, ad Altamura, a Londra, è un lavoro che ho fatto ovunque, quello della ristorazione, ma farlo qua in alta montagna ha tutta un'altra magia, tutta un'altra sensazione, proprio diverso, mi dà una soddisfazione maggiore, mi riconnette un po', io qua è come se avessi ritrovato un po' l'umanità, mi accorgevo che le persone erano interessate non solo a rifugio ma anche a me come persona, io avevo un nome, quando invece giù in basso ero semplicemente quella che portava i piatti, semplicemente quella che prendeva la comanda, no? Che gestiva la sala, invece qua ero Cecilia. E quindi ho trovato l'umanità nelle persone, una cosa che soprattutto a Milano avevo perso. Il lavoro qua in rifugio è molto romantizzato in realtà,
perché la gente pensa che tu sali qua, ti bevi un tè caldo, nel frattempo vedi le cime, ogni tanto arriva qualcuno e fai una polenta, invece no. Il lavoro in rifugio è un lavorone gigantesco dietro che non si ha idea e ovviamente ci vuole anche un'ottima squadra, un'ottima collaborazione tra colleghi, anche gestione sotto per l'approvvigionamento e tutto. E c'è un lavorone in mezzo, cioè non si finisce mai. Tu cominci magari con le sveglie degli alpinisti alle 3 del mattino e vai a letto che sono le 10, 10 e mezza di sera, se tutto va bene. Diciamo che la giornata tipo non è mai una giornata tipo perché succede di oggi è scoppiata la pentola a pressione per esempio, quindi ogni giorno ne succede una, quindi magari non arriva l'acqua o tipo siamo con boiler rotto al momento, quindi non abbiamo acqua calda, quindi non ci si annoia mai e c'è sempre da imparare. E quello che mi piace anche di più è proprio quello di sapersi adattare, di avere uno spirito di adattamento che va veramente oltre ogni immaginario, soprattutto in un rifugio così vecchiotto. Quindi cominciamo con le sveglie, poi ognuna di noi ha un ruolo più o meno, cioè facciamo tutto, però ognuno di noi ha un ruolo ben preciso, tipo io cucino. Quindi comincio con la preparazione dei pranzi, dopo che le mie colleghe fanno le camere, i bagni, la sala qua. E facciamo le torte, preparo i pranzi, metto sulla polenta verso le 11 e poi inizia l'orario del pranzo, quindi arrivano gli escursionisti in giornata che vengono a fare il pranzo, finisce il pranzo alle 3 e là ricominci, se riesci a mangiare bene, altrimenti vai a ruota libera e cominci a preparare per le cene. Qui abbiamo 36 posti letto e abbastanza, quasi sempre siamo pieni, quindi c'è sempre da fare. Quindi cominciamo con la preparazione delle cene. Arrivano le persone che vengono a dormire, quindi fai il check-in e tutto. E poi inizia il servizio della cena. Cerchiamo di darci un'ora libera a testa, così almeno sai, stacchiamo il cervello per un'ora. E cominciamo con il servizio delle cene, quindi poi il servizio cene finisci verso 8, 8 e mezza, 9, dipende quanti sono, e poi 10 tutti a nanna che anche noi siamo stanche, quindi a una certa mandi tutti a dormire, anche perché se ci sono alpinisti di base a letto si va presto. C'è uno sbattone dietro assurdo, soprattutto sull'elicottero, e quindi c'è un lavorone dietro anche qua tra inventari, fare i pesi di tutti, di tutto quello che hai preso, e poi sotto c'è una persona che fa, di solito il gestore, che fa la spesa, che porta qui col camion, che fa i sacchi, poi sali all'elicottero e poi là scarichi tutto e metti in magazzino, quindi un lavorone immenso, però ripaga ogni fatica. Cioè io a volte sono così stanca che non mi ricordo neanche dove mi trovo, però mi basta uscire dalla porta della cucina, guardarmi intorno e dire ok, lo fai per questo, c'è un motivo per cui lo fai, non è fatica inutile, viene ripagata dalla bellezza e tanto spesso anche dalla bellezza delle persone, non sempre, però spesso sì, la maggior parte delle volte la gente ti ripaga ogni fatica, anche quando ti dice che si è sentita a casa, che ti ringrazia, quella è una delle soddisfazioni maggiori che qui abbiamo.